Nulla da fare, lo starter decide di allontanare dalle gabbie di partenza Baylor, il bardo, che quindi non corre alla seconda di Firenze, e sono partiti. Pacchianillo in leggero vantaggio dopo i primi 250 di gara nei confronti di Martian Desert all'interno Wedding Night a largo Eclair Gris nei confronti di Sangrita, Wind in the Park all'estrema retroguardia. Il gruppo è abbastanza compatto a tre quarti della dirittura opposta, con Pacchianillo in leggero vantaggio di non facile gestione in questa prima parte di gara. All'interno Martian Desert a ridosso Eclair Gris dalla seconda linea a largo Sangrita, all'interno Wedding Night nei confronti di Wind in the Park. Pacchianillo in vantaggio anche in piegata nei confronti di Martian Desert, che lavora al suo interno. A ridosso galoppano molto bene Wedding Night e Wind in the Park, quindi Eclair Gris, problemi per Sangrita che viene fermata. Siamo in addirittura dove a 500 dal traguardo Pacchianillo conduce e comanda sempre le operazioni nei confronti di Martian Desert. All'interno attacca Wedding Night nei confronti di Wind in the Park ed Eclair Gris. Pacchianillo continua ad essere gestito non con poche difficoltà da Giorgio Perovic, che comunque continua a mantenere la leadership della gara. Adesso allunga Pacchianillo a 150 metri dal traguardo e la gara è praticamente conclusa. Pacchianillo vince in totale isolamento dagli avversari per il secondo posto Wedding Night, a ragione del compagno Wind in the Park. Vittoria netta di Pacchianillo, numero 4 dello schieramento Giorgio Perovic per Stefano Butti e la Dioscuri, netta affermazione dopo una prima parte poco ortodossa. Nel finale riesce a trovare la giusta coordinazione ed isolarsi con estrema semplicità dagli avversari, fra i quali lottano per il secondo posto il numero 6 di Wedding Night e il numero 7 di Wind in the Park per l'amplay della famiglia Botti, visto che Stefano appunto sellava il vincitore ed Endo, quelli che sono arrivati subito alle spalle del protagonista. Rivediamo proprio le battute salienti con la bella affermazione di Pacchianillo, numero 4 per il secondo posto, il 6 Wedding Night, a ragione del compagno Wind in the Park, e la linea che torna alla regia.